Questa era Casa do Sardao, stiamo partendo alle 6 di mattina, è ancora abbastanza buio. Oggi si arriva a Oia, dovremmo arrivare in Spagna oggi e lasciare il Portogallo. Se vede il cartello mi sa di no, Camino dos Burros, è il cammino degli asinelli, per cui trottate! Domani a quest'ora non ci sarà tutta questa luce perché saremo in Spagna con un altro fuso orario. Abbiamo finito il tratto nel bosco per ora, poi c'è un altro pezzettino, ma chi lo disse, mia sorella? Oggi, prima di vedere il mare, dovremo salire un po' su e giù sulle colline. Ciao amico! Se rimani immobile non ti vediamo, vuoi dire? Sì, sì, continuo a pensarlo. Guardate che posto fantastico, il giardino attraversato dal ruscello, cose gelate che pensa si bellezza. L'unica nota che è stata che la chiesa è tutto chiuso, non si può vedere neanche la facciata. E qui c'era una... Sembra il villaggio delle Cinque delle Meraviglie. Sì, è molto fattato come ambientazione. Eccola sotto l'oceano. Che dal cammino portoghese della costa si vede l'oceano, ma spesso e volentieri lo si vede dall'alto. È difficile sbagliare con indicazioni così. Mi sembra Villa d'Ancora, Praia Villa d'Ancora, Villa Praia d'Ancora, uno di quelli. Ah, già ti faccio una foto invece faccio un video. Guardate lì. Sono Lucchetti? No, Moccia è arrivato anche qui. Malvagio. E vabbè, dai, proseguiamo verso l'oceano. Belle onde, ho già visto dei surfisti, là uno che esce, alle sue spalle ci sono altri che stanno entrando. C'è sempre il vento qua, accidenti. Allora, Villa Praia de Ancora, adesso è il paradiso dei surfisti, guardate che onde. Onde su onde. Il forte di Ancora. Da qui in poi sarà una tappa simile alla prima. Non so se ci sono le passerelle o no, però comunque saremo vicini all'oceano e investiti dal vento. Non so se lo vedete, ma ho la pelle d'oca, più per il vento che per l'emozione, anche se lo spettacolo è innegabile. Le onde che si infrangono. Stiamo andando a prendere il traghetto a Camigna, che dobbiamo attraversare il Rio Minho. Oddio, sembra quasi secca che si possa fare a piedi, però in realtà un po' d'acqua c'è, dai. Lasciamo il Portogallo, prendiamo il taxi boat perché il traghetto non funziona e andiamo in Spagna. 3 biglietti, passaggio solo con zaino, 6 euro a testa, 18 euro. Ovviamente non prendono la carta di credito. Sono allergico alle carte di credito. E non rilasciano nessun tipo di scontiglio. Vabbè, pazienza, vediamo se in Spagna cambia qualcosa. Io mi ricordo l'anno scorso le carte di credito li prendevano in Spagna. In Portogallo, che porca miseria, piuttosto di prendere una carta di credito, farebbero qualsiasi cosa. Cosa?
Oh! Goodbye Portugal. Goodbye Portugal, è vero. Dall'altra parte c'è la Spagna. Ok, adesso potrò dire. C'è una macchina davanti. Ok. Welcome to Spain. In Spagna, eh? Per cui il cammino portoghese è finito, possiamo tornare a casa. Eh sì, infatti. Confronto io di Emanuela. Guarda, dalla panchina all'ombra là c'è su una persona, non so se vuoi, sì, siete lo stesso, dai. Termina dei traghetti ormai dismesso, questo palazzo, ma quello che ci interessa a noi è il Moon, lì, il primo Moon che troviamo in Spagna e riporterà la distanza da Santiago, come sapete benissimo, 165 km e 540 metri, perché in Spagna e in Galizia i Moon sono fiscalissimi, anche i metri vi danno. Va bene, i nostri primi chilometri in Spagna, un caldo incredibile, in Spagna il vento non è arrivato, si è fermato tutto in Portogallo. Che bello qua, c'è il fresco, poi quando scendiamo sul mare non so cosa troveremo, perché se non c'è il vento si arrostisce oggi sul mare. L'ambiente è cambiato totalmente, sembra di essere davvero sul primitivo o sugli ultimi pezzi del francese in Galizia. Guardate che bello, peccato che si sente sparare. Siamo all'ombra, c'è un po' di fresco, vediamo dopo. Davanti a noi, sotto di noi deve essere il paese della Guardia. La fontana in riva all'oceano, cosa potreste volere di più? Magari che fosse potabile, no? Pazienza, dai, l'acqua ne ho ancora. Veramente bello. Non so se vi sentite perché c'è il vento, però cavolo, il cammino portoghese della costa diventa veramente costiero quando è in Spagna. Niente passerelle, semplicemente qui proprio a bordo della spiaggia sulle scogliere. Fantastico, fantastico. Purtroppo, come spesso nella vita, le cose belle finiscono in fretta e il cammino ti riporta qui dove c'è questa parte di pista ciclopedonale che è già stata completata e non si può andare oltre proseguendo sul mare, per cui mi sa che da qui fino a Oia sarà così, per cui non ci saranno tante riprese. Vabbè, ci vediamo più avanti. Siamo arrivati a Porto Seguro, 156 km da Santiago.
Non so se ci sedermi qua a pranzare, quasi quasi. Quasi quasi, ma sì va. Oh, è finita la pista ciclabile e c'è questo viottolo. La strada rimane un po' più sopra. Ma c'è un petroglifo, non vuol fare deviazione, non andare a vedere il petroglifo, anche se è in salita. Il petroglifo Laxe Dolapon, devo cercare un disegno così. Io vedo tanti, sembra quell'altare sacrificale che abbiamo trovato sulla via di San Francesco. Ah, forse era quello il disegno dall'alto. C'era una sacrificale. Ma dove sei? Petroglifo. Per fare la caccia al tesoro. Che l'anno scorso sul cammino primitivo ho fatto una direzione per andare a vedere il tumulo del Canadero, che era un tumulo neolitico, anche quello con un petroglifo, però un po' più esteso. Non so, io vedo più il... come si chiama? Le rientranze scavate nelle nicchie, ma mi sa che sono quelle. Era diverso il petroglifo, era solo un'incisione, qui ci sono proprio delle rientranze che hanno asportato materiale scalpellandolo evidentemente. Che pazienza. Vai, riprendiamo pure la strada. Ed ecco uno in tutto il suo orrido splendore di granaio originale galiziano. Questo è tutto in pietra. Quando siamo arrivati dal cammino primitivo invece erano i mattoni. Bene, questa è Oia. Dove sarà l'alberghe? Siamo all'alberghe La Cala, a me e Giulia è toccata una stanza privata, stesso prezzo degli altri, perché alla fine sono tutti di stanzette. Questa è da 2, c'era andata a noi e poi sulla stanza privata. 25 euro a testa con colazione. Fuori dalla finestra c'è la mia nemesi, il granaio galiziano, voi lo sapete già. Pezzo forte, scusate. Ovviamente lavadora e seccatore, perché È un tempio, un totem. 2 giorni che facevamo il bucato. Questo è quello che succede quando fai la lavadora e la seccadora. È caldissimo. È caldissimo. È morbidissimo. È morbidissimo. Però andiamo a mangiare, caldissimo, morbidissimo. Io c'ho fame, io c'ho famissima. C'ho famissima. E tu cos'hai da dire, maledetto granaio della Galizia? Il monastero di Oia. Forse aperto? Un po' buio dentro, però è interessante, dai. Vi chiedete cosa ci fa tutta quella gente là? Blocca l'unica via d'accesso che dal nostro alberghe porta a dove mangiare, al ristorante che avevamo scelto. Ho fatto un po' di fatica a scendere, e questo è il belvedere del monastero. Oh, il sole è ancora alto perché sono avanti di un'ora, perché siamo entrati in Spagna.
nonostante siamo ancora alle stesse latitudini del Portogallo, abbiamo l'orario di Madrid anche in Galizia. Vuol dire mattine molto buie e sere luminosissime. Sono le 8:30 di agosto, che già comincia a imbrunire in Italia, qui invece applaudono, bravissimi! Questa sera, a differenza delle altre sere, il ristorante, anche perché in Spagna la domenica In Galizia. in Galizia i supermercati sono chiusi, insomma di cammellarci la roba dal Portogallo non ci andava, eccoci qua, ci tocca al ristorante su terrazza visto c'era, insomma. Ogni tanto qualche sacrificio facciamo, è vero. Che impressione. Il tramonto è velocissimo, porca miseria. Scappa da te. Siamo al monastero di Oia, là c'è l'oceano e il sole è che sta tramontando. Vediamo se riesco a farvelo vedere. Eccola, è andato.